Mandeko Boboto. Mondeko. Mondeko. Essengo. Essengo. Gioia. La gioia di vedervi e incontrarvi è grande. Ho tanto desiderato questo momento. Ci ha fatto aspettare un anno, Grazie di essere qui. Il Vangelo ci ha appena detto che anche la gioia dei discepoli era grande la sera della Pasqua e che questa gioia scaturì al vedere il Signore. In quel clima di gioia e di stupore il risorto parla a loro. E che cosa dice loro? Anzitutto tre parole. Pace a voi. Tre parole. Pace a voi. È un saluto, ma è più che un saluto, è una consegna. Perché la pace è quella pace annunciata dagli angeli la notte del Betlemme, quella pace che Gesù ha promesso di lasciare ai suoi, ora per la prima volta viene consegnata solennemente ai discepoli. La pace di Gesù che viene consegnata anche a noi in ogni messa è una pace pasquale, arriva con la resurrezione, perché prima il Signore doveva sconfiggere i nostri nemici, il peccato, la morte, e doveva riconciliare il mondo al Padre. Doveva provare la nostra solitudine e il nostro abbandono, i nostri inferi, abbracciare e colmare le distanze che ci separavano dalla vita e dalla speranza. Ora serate le distanze tra cielo e terra, tra Dio e l'uomo, la pace di Gesù viene data ai discepoli. Essengo, joie. Ma joie de vous voir et de vous rencontrer est grande. J'ai beaucoup désiré ce moment. Merci d'être là. L'Évangile vient juste de nous dire que la joie des disciples aussi était grande le soir de Pâques et que cette joie avait jailli en voyant le Seigneur. Dans cette atmosphère de joie et de stupeur, le ressuscité s'adresse aux siens. Et qu'est-ce qu'il leur dit? D'abord, 3 mots. La paix soit avec vous. C'est une salutation, mais c'est plus qu'une salutation. C'est un don. Parce que la paix, cette paix annoncée par les anges la nuit de Bethléem, cette paix que Jésus a promise aux siens, elle est maintenant, pour la première fois, solennellement donnée aux disciples. La paix de Jésus, qui nous est également donnée en chaque messe, est pascale. Elle vient avec la résurrection, parce que le Seigneur devait d'abord vaincre nos ennemis, le péché et la mort, et réconcilier le monde avec le Père. Il devait éprouver notre solitude et notre abandon, nos enfers, embrasser et combler les distances qui nous séparaient de la vie et de l'espérance. Maintenant, les distances entre le ciel et la terre, entre Dieu et l'homme étant annulées, la paix de Jésus est donnée aux disciples. Mettiamoci dunque dalla loro parte. Quel giorno erano completamente tramortiti dallo scandalo della croce, feriti dentro per aver abbandonato Gesù dandosi alla fuga, delusi per l'epilogo della sua vicenda, timorosi di fare la sua stessa fine. In loro c'erano sensi di colpa, frustrazione, tristezza, paura. Ebbene, Gesù proclama la pace mentre nel cuore dei discepoli si sono le macerie. Annuncia la vita mentre loro sentono dentro la morte. In tali parole la pace di Gesù arriva nel momento in cui tutto per loro sembrava finito, nel momento più inatteso e inesperato, quando non c'erano spiragli di pace. Così fa il Signore, ci stupisce. Ci tende la mano quando stiamo per approfondire, ci rialza quando tocchiamo il fondo. Fratelli e sorelle, con Gesù il male non ha mai la meglio, non ha mai l'ultima parola. Ed infatti è la nostra pace, e la sua pace vince sempre. Allora
Noi che siamo di Gesù non possiamo lasciare che in noi prevalga la tristezza, non possiamo permettere che si serpeggino rassegnazioni e fatalismo. Se intorno a noi si respira questo clima, così non sia per noi. In un mondo scoraggiato per la violenza e la guerra, i cristiani fanno come Gesù. Lui, quasi insistendo, ha ripetuto ai discepoli: pace, pace a voi. E noi siamo chiamati a fare nostro e dire al mondo questo annuncio di pace, ispirato e profetico del Signore, annuncio di pace. Mettons-nous de leur côté. Ils étaient ce jour-là complètement abasourdis par le scandale de la croix, blessés intérieurement d'avoir abandonné Jésus en fuyant, déçus de l'issue de son histoire, craignant de finir comme lui. Il y avait en eux de la culpabilité, de la frustration, de la tristesse, de la peur. Eh bien, alors que dans le cœur des disciples ce sont des ruines, Jésus proclame la paix. Alors qu'ils ressentent en eux la mort, il annonce la vie. En d'autres termes, la paix de Jésus survient au moment où tout semble fini pour eux, au moment le plus inattendu et inespéré, où il n'y a aucune lueur de paix. Ainsi fait le Seigneur. Il nous étonne. Il tend la main lorsque nous sommes sur le point de sombrer. Il nous relève quand nous touchons le fond. Frères et sœurs, avec Jésus, le mal ne l'emporte jamais. Il n'a jamais le dernier mot. C'est lui, le Christ, qui est notre paix. Et sa paix est victorieuse. C'est pourquoi, nous qui appartenons à Jésus, nous ne pouvons pas laisser la tristesse l'emporter sur nous. Nous ne pouvons pas laisser la résignation et le fatalisme s'installer. Si l'on respire cette atmosphère autour de nous, qu'il n'en soit pas ainsi pour nous. Dans un monde découragé par la violence et la guerre, les chrétiens doivent faire comme Jésus. Il a répété avec insistance aux disciples: la paix soit avec vous. Et nous sommes appelés à faire nôtre e a dire au monde cette annonce inespérée e profetica de paix. Ma possiamo chiederci come custodire e coltivare la pace di Gesù? Egli stesso ci indica tre sorgenti di pace, tre fonti per continuare ad alimentarla. Sono il perdono, la comunità e la missione. Vediamo la prima sorgente, il perdono. Gesù dice ai suoi: a coloro a cui perdonerete i peccati saranno perdonati. Ma prima di dare all'Apostolo il potere di perdonare, li perdona, non a parole, ma con un gesto. Il primo che il risorto compie davanti a loro. Egli, dice il Vangelo, mostra loro le mani e il fianco. Mostra cioè le piaghe, le offre loro, perché il perdono nasce dalla ferita. Nasce quando le ferite subite non lasciano cicatrici di odio, ma diventano il luogo in cui fare posto ad altri ed accoglierne le debolezze. Allora le fragilità diventano opportunità e il perdono diventa la via della pace. Non si tratta di lasciarsi tutto alle spalle come se niente fosse, ma di aprire agli altri il proprio cuore con amore. Così fa Gesù davanti alla miseria di chi lo ha rinnegato e abbandonato, mostra le ferite e apre la fonte della misericordia. Gesù non usa tante parole, ma spalanca il suo cuore ferito per dirci che Lui è sempre ferito d'amore per noi. Mais nous demandons-nous comment garder et cultiver la paix de Jésus. Lui-même nous indique 3 sources de paix, 3 sources pour continuer à la cultiver. Elles sont le pardon, la communauté et la mission. Voyons la première source, le pardon. Jésus dit aux siens:
À qui vous remettrez ses péchés, ils seront remis. Cependant, avant de donner aux apôtres le pouvoir de pardonner, il leur pardonne, non pas avec des mots, mais avec un geste. Le premier que le ressuscité accomplit devant eux. L'Évangile dit, il leur montra sa main et son côté, c'est-à-dire qu'il leur montre ses plaies. Il leur offre, parce que le pardon naît des blessures. Il naît lorsque les blessures subies ne laissent pas des cicatrices de haine, mais deviennent le lieu où faire de la place aux autres et accueillir leurs faiblesses. Les fragilités deviennent alors des opportunités et le pardon devient le chemin de la paix. Il ne s'agit pas de tout laisser derrière soi comme si de rien n'était, mais d'ouvrir son cœur aux autres avec amour. C'est ce que fait Jésus. Face à la misère de ceux qui l'ont renié, abandonné, il montre ses plaies et ouvre la source de la miséricorde. Il n'utilise pas beaucoup de mots, mais il ouvre et grand son cœur blessé pour nous dire qu'il est toujours blessé d'amour pour nous. Fratelli, sorelle, quando la colpa e la tristezza ci opprimono, quando le cose non vanno, sappiamo dove guardare, alle piaghe di Gesù, pronto a perdonarci con il suo amore ferito e infinito. Lui conosce le tue ferite, conosce le ferite del tuo paese, conosce le ferite del tuo popolo, della tua terra. Sono ferite che bruciano, continuamente infettate dall'odio e dalla violenza, mentre la medicina della giustizia e il balsamo della speranza sembra non arrivare mai. Fratello, sorella, Gesù soffre con te, vede le ferite che porti dentro e desidera consolarti e guarirti, posendoti il tuo cuore ferito. Al tuo cuore Dio ripete le parole che ha detto oggi per mezzo del profeta Isaia. Voglio sanarlo, guidarlo e offrirgli consolazione. Insieme oggi crediamo che con Gesù c'è sempre la possibilità di essere perdonati e ricominciare, e pure la forza di perdonare se stessi, gli altri e la storia. Cristo questo desidera.